Gatto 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 Mnipote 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 Piangere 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 Cucciolo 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 Amore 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 Perdere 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 Insieme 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 Collo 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 Capra Capra Chiamata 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 Gatto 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 cucciolo amore amore perdere perdere insieme insieme collo collo capra capra chiamata chiamata prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione astuccio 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 spalla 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 scrivi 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 inviare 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 maiale in giro in giro in giro sia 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 prima colazione prima colazione pepe pepe astuccio spalla spalla scrivi inviare inviare grazie grazie maiale maiale in giro in giro in giro sia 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 fermare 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 spiacente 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 Giù? Bisogno. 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 Lento. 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 Di. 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 Pollice. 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 Godere. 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 Dado. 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 Sandwich. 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 Fermare. Fermare. Spiacente. Spiacente. Giù. Giù. Bisogno. Bisogno. Lento. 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 Di. Di. Pollice. Pollice. Godere Godere Dado Dado Sandwich Sandwich Genitori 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 Guidare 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 Lode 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 Capire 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 Invitare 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 Abbastanza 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 Guarda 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 Bene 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 Bagnato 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 Brahma Bagnato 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 Genitori Guidare Lode Capire Capire Invitare Invitare Abbastanza Abbastanza Guarda Guarda Bene Bene Bagnato Bagnato Uso Infermiera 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 Volere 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 Difficile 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 Ginocchio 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 Abiti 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 Brutto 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 Gona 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 conoscere cena cena latte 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 infermiera infermiera volere difficile difficile ginocchio ginocchio abiti abiti brutto brutto cena cena latte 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 di di spessore di spessore di spessore Zucchero Trova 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 Stomaco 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 Dolce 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 Orologio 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 Friggere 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 Calcio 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 Berretto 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 Sorriso Sorridere Dispessore Dispessore Zucchero Zucchero Trovo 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 Stomaco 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 Dolce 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 Orologio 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 Calcio Friggere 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 Calcio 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 Berretto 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Freddo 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 Adesso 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 Colore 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 Pagare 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 Risposta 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 Toccare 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 Dare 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 Zio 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 Lieto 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 Freddo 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 Adesso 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 Colore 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 Pagare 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 toccare toccare dare dare zio zio lieto lieto ricco ricco assente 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 tenere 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 grande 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 restare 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 arretrato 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 formica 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 Piano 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 Viso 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 Dipingere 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 Vendere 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 Assente Assente Tenere Tenere Grande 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 Restare Restare Arretrato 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 Formica Formica Pieno Piano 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 Viso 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 Dipingere Dipingere Vendere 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 Disegnare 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 Uccidere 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 Figlio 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 Rompere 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 Cravatta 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 Vecchio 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 Nonna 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 Autunno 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 Male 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 Studia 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 Disegnare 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 Uccidere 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 Figlio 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 Rompere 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 Cravatta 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 male male studia studia trasportare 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 raccontare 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 viola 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 presto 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 non voloso non voloso non voloso non voloso taglio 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 forte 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 cibo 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 insegnare insegnare dormire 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 trasportare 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 Presto Nuvoloso Nuvoloso Taglio Taglio Forte Forte Cibo Cibo Insegnare Insegnare Dormire Dormire Affamato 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 Cantare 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 Forchetta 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 Orecchio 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 Pompiere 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 Morire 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 Cucina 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 Malato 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 Tirare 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 Affamato Affamato Cantare Cantare Forchetta Orecchio Orecchio Pompiere Pompiere Dietro a Dietro a Morire Morire Cucina Cucina Malato Malato Tirare Tirare Dire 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 Fare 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 Passaggio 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 Insegnante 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 gesso delfino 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 squillare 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 incontrare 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 patata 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 padre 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 dire dire fare fare passaggio passaggio insegnante insegnante gesso gesso delfino delfino squillare squillare incontrare incontrare patata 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 padre padre e e e e e e e e e tutti e due blu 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 pulito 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 amaro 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 sporco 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 учico seguire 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 Bellissimo Dai un'occhiata Dito Ridere Tutti e due Tutti e due Blu Blu Pulito Pulito Amaro Amaro Sporco Sporco Seguire Seguire Bellissimo Bellissimo Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dito Dito Ridere Ridere Danza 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 Leggere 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 Amico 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 Lezione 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 Imparare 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 Mano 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 Gomito Gamito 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 Fra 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 danza danza leggere leggere amico amico lezione lezione imparare imparare ventoso ventoso mano mano facile facile gomito gomito fra fra giacca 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 aula provare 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 leone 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 dopo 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 costoso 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 destra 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 infornare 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 vivere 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 soffio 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 giacca giacca aula provare leone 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 dopo dopo costoso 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 centro verso sol scuola e cinese Arrivo. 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 Catturare. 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 Maromellata. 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 Corpo. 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 Cavallo. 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 Attraverso. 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 Mangiare. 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 Mangiare Pagmimento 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 Aspettare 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 Turno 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 Arrivo Arrivo Catturare Catturare Marmellata Marmellata Corpo Corpo Cavallo Cavallo Attraverso Attraverso Mangiare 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 Pagmimento Pagmimento Aspettare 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 Turno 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 Acqua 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 Volare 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 A A A A A Notare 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 Sognare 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 pesce lungo lungo avere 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 acqua acqua riempire riempire volare volare a a notare notare sognare sognare bere bere pesce pesce lungo lungo avere avere figlia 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 sempre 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 marrone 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 giallo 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 madre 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 mucca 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 tritare camicia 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 cac hamret cac spingere cac spingere cac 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 Sempre. Sempre. Marrone. Marrone. Giallo. Giallo. Madre. Madre. Mucca. Mucca. Tretare. Tretare. Camicia. Camicia. Hanedra. Hanedra. Spingere. Spingere. Speranza. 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 Stivali. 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 Magro. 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 Naso. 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 Correre. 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 Pensare. Su. Su. Pensare. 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 pensare giocare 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 triste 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 porta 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 speranza speranza stivali stivali magro magro naso naso correre correre su su pensare pensare giocare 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 triste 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 porta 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 scrivania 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 Pranzo. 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 Riposo. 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 Alto. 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 Venire. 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 Raccogliere. Raccogliere. Contare. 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 aiuto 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 veloce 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 uovo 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 scrivania scrivania pranzo pranzo riposo riposo alto alto venire venire raccogliere raccogliere contare contare aiuto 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 veloce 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 uovo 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 sentire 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 Finire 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 Sedersi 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 Medico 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 Presente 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 Basso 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 Presente Maiale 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 Presto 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 Orso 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 Alluno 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 Sentire Sentire Finire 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 Sedersi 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 Medico Medico Presenti Presento Presente Presidente Guardi Basso Maiale Maiale Presto Presto Orso Orso Alunno Alunno Nel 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Cucinare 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 Aspro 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 Interruttore Interruttore Pane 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 Acquistare Acquistare Righello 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 Sal Pere Lasco Saltare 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 Dente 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 Nel Nel Fornitura scolastica Fornitura scolastica Cucinare Cucinare Aspro Aspro Interruttore Interruttore Pane Pane Acquistare Acquistare Righello Righello Saltare Saltare Dente Dente Simpatico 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 Gomma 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 Per Cancellare Gomma Per Cancellare Ancora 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 Preoccupazione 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 Del Verde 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 TIGRE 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 cane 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 dove dove simpatico simpatico rendere rendere gomma per cancellare gomma per cancellare ancora ancora preoccupazione preoccupazione indietro indietro verde verde tigre tigre cane cane mucca mucca bocca bocca sopra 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 a prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito Prendere in prestito? Caramella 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 Bella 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 Mossa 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 Corto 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 punto mostrare bocca sopra prendere in prestito caramella caramella bella bella mossa mossa corto asciutto asciutto punto punto mostrare mostrare può essere può essere può essere poliziotto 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 gamba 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 il petto il petto il petto il petto piace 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 il petto impostate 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 PSC sax top top topo topo colla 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 vicino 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 lavoro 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 può essere può essere può essere poliziotto poliziotto gamba gamba il petto il petto piace piace impostato impostato topo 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 colla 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 vicino vicino lavoro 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 odiare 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 riso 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 sedia sedia vedere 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 contente contente contento contente contente indossare borsa borsa salato salato povero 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 pollo pollo riso riso sedia vedere vedere contento contento indossare indossare borsa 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 salato salato povero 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 pollo povero povero Quando, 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 rosso, rosso. Rosso, crescere, crescere, bollire, bollire, bollire. Bollire, mai. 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 Elefante. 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 Pallavolo. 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 Libro. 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 Debole. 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 Quando. quando rosso rosso crescere crescere bollire bollire mai mai elefante elefante chiedere chiedere pallavolo pallavolo libro libro debole arrabbiato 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 Modificare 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 Molto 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 Grido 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 Verdura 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 Nonno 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 Braccio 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 Coniglio Coniglio Visita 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Arrabbiato Modificare Molto Molto Grido Grido Verdura Verdura Nonno Nonno Braccio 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 Coniglio Coniglio Visita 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Sotto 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 Parlare Prima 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 Bicicletta Bicicletta Giovane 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 piede piede manzo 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 piccolo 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 famiglia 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 conservare conservare sotto sotto parlare parlare prima prima bicicletta bicicletta giovane giovane piede piede manzo manzo piccolo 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 famiglia famiglia partire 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 aperto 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 post posta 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 stare a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato teriquino interatta tecnico il intervento terquino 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 inizio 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 Pantaloni Partire Partire Coltello Coltello Aperto Fiore Fiore Posta Posta Stare in piedi Stare in piedi A buon mercato A buon mercato Tecquino Tecquino Inizio Inizio Pantaloni Pantaloni Scusa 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 Sensazione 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 Lavaggio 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 Solo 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Serpente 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 Sicuro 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 Forbici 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 Spazzola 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 Matita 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 Scusa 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 Sensazione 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 Lavaggio Lavaggio Scusa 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 O Scusa L'Esta Scusa Scusa Sicuro Forbici Forbici Spazzola Spazzola Matita Matita Il giro Il giro Il giro Il giro Nero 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 Calzini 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 Camminare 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 Volpe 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 Ascolta Caldo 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 Rana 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 Grigio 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 Prendere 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 Il giro Il giro Nero Nero Calzini Calzini Camminare Camminare Volpe Volpe Ascolta Ascolta Caldo Caldo Rana Rana Grigio Grigio Prendere Prendere Animale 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 Piatto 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 Assetato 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 Ottenere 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 scarpe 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 appena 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 occhio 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 mettere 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 cappello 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 dentista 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 animale animale piatto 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 assetato assetato ottenere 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 scarpe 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 appena appena occhio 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 mettere occhio mettere mettere cappello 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 dentista dentista puntista 按 impostor att